L'odio. Guardate come è sempre efficiente. Come si mantiene in forma nel nostro secolo l'odio. Con quanta facilità supera gli ostacoli. Come gli è facile agguantare, avventarsi. Non è come gli altri sentimenti, insieme più vecchio e più giovane di loro. Da solo genera le cause che lo fanno nascere. Se si addormenta, il suo non è mai un sonno eterno. L'insonnia non lo indebolisce, ma lo rafforza. Religione o non religione, purché ci si inginocchi per il via. Patria o no, purché si scatti alla partenza. Anche la giustizia va bene all'inizio, ma poi corre tutto solo. L'odio, l'odio. Una sonfia di estasi amorosa gli deforma il viso. Oh, quegli altri sentimenti, malatici e fiacchi. Ma da quando la fratellanza può contare sulle folle? La compassione è mai giunta prima al traguardo? Il dubbio, quanti volontarosi trascina? Lui solo trascina. È capace, sveglio, molto laborioso. Occorre dire quante canzoni ha composto, quante pagine ha scritto nei libri di storia. Diciamoci la verità, sa creare bellezza. Splendidi i suoi bagliori nella notte nera, magnifiche le nubi degli scoppi dell'alba rosaria. Innegabile il pathos delle rovine e l'umorismo grasso della colonna che vigorosa li sovrasta. È un maestro del contrasto tra fracasso e silenzio, tra sangue rosso e neve bianca, e soprattutto non annoia mai il motivo del lindo carnefice sopra la vittima insozzata. In ogni istante è pronto a nuovi compiti. Se deve aspettare, aspetterà. Lo dicono cieco. Cieco ha la vista acuta del cecchino e guarda risoluto al futuro. Lui solo l'odio.